Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in un nuovissimo video teen, giusto? Sì. Cosa facciamo oggi? Gli spaghetti alla messicana. Spaghetti alla messicana. Cosa ci serve? Allora, velocemente, funghi champignon, io ho comprato quelli già puliti e tagliati per comodità. Del prezzemolo che è già tritato, congelato, ok? E aglio, qualche spicchio, abbiamo già tolto l'anima, un paio di peperoncini, uno fresco ed uno secco, un cucchiaio abbondante di concentrato di pomodoro, panna, olio, sale e pepe. Ok, frulleremo il tutto per fare una cremina un pochino più uniforme, più densa. Quindi procediamo con la frullatura di tutti gli ingredienti, praticamente tranne ovviamente il concentrato di pomodoro e il prezzemolo. Vai amore, frulla tutto. Dunque, abbiamo frullato tutto, cioè o meglio, ha frullato tutto. Sì. Va a vedere un po' come è venuto? Perfetto. È venuto frullato in questa maniera, quindi mettilo pure dentro la padella e poi ci si mette l'olio. Ora i funghi vanno fatti cuocere un po', quindi si mettono in una padellina con un pochino d'olio. Beh, io dico basta. Allora, ti accendo il fuoco sotto. Grazie. Ora vanno solo fatti un pochino cuocere. Allora ci si mette un po' di sale, così tanto perdono un po' di acqua. Non troppo perché c'è un sacco di aglio, un sacco di peperoncino. Io direi anche basta, vai, poi semmai si assaggia. E un po' di pepe. Vuoi pulirti la mano? Sì. Abbondante, un pepe un po' abbondantino. Questi sono spaghetti, li chiamano la messicana, noi li mangiamo in un ristorante qui vicino a casa nostra, lei li prende sempre e quindi abbiamo voluto riproporli. Di fatto sono inventati, basta amore? Credo che è una ricetta inventata di messicano, non c'ha assolutamente niente a parte il fatto che sono abbastanza piccanti. Il composto, diciamo, di funghi, aglio e peperoncino ha cotto una decina di minuti circa a fuoco abbastanza basso. Adesso ci aggiungiamo il prezzemolo. Bene, dargli una giratina così si fa un po' scaldare. Che profumino. Ok, e adesso andiamo con la panna. Ok, adesso amalgamiamo il tutto. Sempre fuoco basso, non importa che sia altissimo. E ora entriamo con il concentrato di pomodoro. Ok, sopra il pomodoro ci si mette un pochino di sale. Appena perché il resto poi è già tutto salato. Bene, e si amalgama ogni cosa. Bene, a questo punto lasciamo cuocere in altri 5-10 minuti e nel frattempo mettiamo l'acqua per cuocere la pasta. Eccoci. Allora, sono passati una decina di minuti, tempo che bollisse l'acqua. Buttaci pure gli spaghetti, l'abbiamo già salata. Ok, allora il sughino, vai, l'abbiamo spento adesso e coperto, viene una bella salsa cremosa come si può vedere in questo modo. A me. Ok, adesso l'abbiamo spento, la cottura degli spaghetti è 10 minuti, lo lasciamo spento praticamente per 8-9 minuti, dopodiché ci salteremo dentro la pasta, quindi ci vediamo tra una decina di minuti. Perfetto, allora la pasta è cotta, si spenge, si scola e si salta nella salsa che abbiamo rialzato in questo momento. Ok, allora tieni Kika, si gira, abbasso un po' perché se no brucia. Io faccio il vecchio per dare cantieri qui dietro. Perfetto, allora si spenge. Ok, tira un po' più su. Questa è la nostra pasta alla messicana, spaghetti alla messicana. Facciamo un assaggio. Sì. Buono. Buono davvero. Fatela e fateci sapere. Come si dice? Ciao. Ciao!